Buonasera a tutti ragazzi, oggi vi farò vedere uno slime fatto in casa. Ah, dimenticavo, questo è il mio nuovo canale e iscrivetevi un sacco di voi e mettete tantissimi pollicioni in su. Se arriviamo a 1000 pollicioni in su farò un altro video. Oggi vi farò vedere uno slime fatto in casa con 3-4 ingredienti. La cola velinica, il detersivo di Xan, il colorante, una vaschetta e perfino un cucchiaio per girare. E mi raccomando, mettete un sacco di pollicioni in su, così registrerò un nuovo video. Ciao a tutti ragazzi!